Ieri 40, quello che ti dico, c'è il cappello, proprio lì Poi mica l'ha rotto il cappello Si, il nano l'ha tolto, pensava che non l'ha tolto il bastardo Invece no, gli ho dato, va che non gli avrebbe detto il cappello Il 18, Mora Cazzo, Beppe, la martedì Mora, il 18 Deciso, con i contrasti Eh, non l'ho detto a chi oggi E meno male Perché io l'ho visto meglio Il mio paro l'ho visto tutto con il Mi ha fatto un pari di contrasti che ho detto, minchia Eh, ha fiducia Eh, beh, la botta l'ho presa forte, ragazzi Non pescarsi così E lì, è lì, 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 lì Vietro al portiere Subito Vieni, vieni lì Bravo, nano E quello c'è il cappello Occhio, occhio Bello Bravo Bravo, Teo Bravo, bravo Bravo Gioca, giocalo Bravo, nano Dai, nici Bravo, guarda a te Occhio, uomo Dai, bravo, nici Tagliere in mezzo Tagliere in mezzo Dai, Peppino Bravo Grazie a tirare in mezzo Oddio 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 Tieni a nicotina Guardate i uomini, giratevi Bravo, bravo, bravo I uomini Bello Bravo, nano Stefano, solo quello devi tenere Infatti è tirato Tiratevi A guardarvi Esci, esci Dai, dai, vieni in contro Subito Sopra Dai Non ho visto il passaggio No, ma poi glielo ha fatto pure una Però ce ne sono tre qua Oh Sì da solo Ora Occhio quello che viene su Ma che arriva in it Perché Dario è da solo Ma che freddo fa qua giù Io non lo so Vai, puntalo, puntalo, Peppino Dai, Peppino Bravo, Teo Bravo, Teo Ma addio, madonna Ancora E' la seconda E' che buona Ma il primo sì Ma che nostra Bravo, l'undici Attaccato Bene, bene Bello Sì Bravo, Peppi Bravo, Peppi Bravo, Nico Stasera non ci sono Perché ci rompi i coglioni Ah, non c'è mai Tanto Adesso tira così Ti dà Se la giochi vai su Solo, solo, solo Solo, solo Niente, fa niente, fa niente Dagli, dagli, ne va in porta Tagli, tagli Bravo Bravo, tutti Occhio dietro Occhio dietro Occhio Bravo, bravo Va bene, Peppi Va bene, di solo Peppi Va bene Va bene Ancora Bravi Allargateli Le punte Su Moveteli Alta la copia Della visita A me Tutti gli anni Sono portati davanti Dai, dai, dai Prima Ancora Peppino Dagliela Salta le tira Faccio quanto L'interno Sono al tuo posto Lì Sono al tuo posto Lì Ma che c'è? Occhio AEROBA NOSTRA Perché non c'è un po' l'unico Perché non c'è un po' l'unico Tutte le settimane Non c'è un po' l'unico Non c'è un po' l'unico Non c'è un po' l'unico Ragazzi Questa non stiamo ballando Guardi Siamo occupati Sì, sì RICO Si tirava in porta così Eh, c'era due Sì, sì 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 Sì, vai Vai Fa lungo, lì, va Uno, fa Ah Bravo, bravo, Ivan Da qua era libero, solo Raga, calciamo È dimora Dietro, dietro, dietro Teo, dietro Teo, dietro Teo, ricomincia Ok, no, era giusto per copertura Poi puoi andare Uno solo Non lo devi far scendere Sì, no, va giusto per copertura lì davanti a lui Poi dopo si rimette Dopo va a attaccare quell'altro Vai bene, raga Bravo Teo Davanti alla palla Stefano Tu sei la punta Devi andare Davanti alla palla Beh, ma ci arrivi C'è Moranti Dai, vai in area Dai, vai in area Arriva, ci arriva Però cosa c'è, la porta sui bassi Non c'è, non c'è Non c'è Ma se è quant'è Però non è piccola, eh Sì, però è bassa È molto bassa Rispetto alle nostre sono molto bassi Bravo Su, subito, ragazzi Dai, su, veloce Bravo, bravo Nanu Bravissimo Quello che batte è di inizio Una, meno una Dai Peppino, dai Peppino di destro Bello Bravo Peppe Bravo Ivan Bravo Ivan Bravo Ivan L'hai già preso Stato dentro Ma arrivano dietro Manu Aiutiamolo, aiutiamolo Dai, dai, dai Che va bene Dai Lasciagli l'andano, Ricco Lasciagli l'andano Ricco, lascio le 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 l'andano Ricco, forza ragazzi Per stasera Ricco, adesso non scherzo Vai a poi il culo Forza ragazzi Piano, piano raga, piano raga Gioca la, giocala Matteo Gioca la Occhio Ume Dentro Sì Bravo, bravo Bravo Matteo Bravo Beppe Bravo Beppe Bravo Beppe Bravo Beppe Solo una birra però Ancora lì Esatto La birra si paga solo per il colpo di testa Fai gol di testa E allora uno E allora uno Infatti vedi che lui dice C'è solo una birra Io adesso Sì sì Solo per il colpo di testa Dai che non fa male Non fa male Ok, per o male che non ne le ha Buona buona Dai che non fa niente Dai che non fa niente Su Direbbe che ha esso una ballaccia È davvero un Beppe Tienila, tienila che arriva Vai Sei incollato lì nel l'angolo Vai Due, due Sì Canto Vabbè cross Che rovation Uff Tietà Tietà Vai raga 2-4-1 Viva bravo Ottimo Ivan Bravo 2-4-1 Giusto Bravo Ivan Bravo Ivan Bravo Ivan Ivan sei come Barzagli Non segni mai Vecchio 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 Metti su una maglietta Micchia Micchia L'unico al mondo Che do il mondo Io gioco sempre Ci ho toccato la maglietta Sotto La termica rosa No No Bravo Peppino Bravo Peppe Che giocata Se segnava così Occhio Non è uscita di tanto Com'è Peppì In paralisi C'è un miniatura Coffè In paralisi Si perché si ghiaccia Crac Crac Frizz Muove il colo Frizz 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 Un impatto Un impatto Dai Frizz Dai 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 Frizz Ehi Taglia taglia Cos'è sta roba Ma questa è la prima volta Che vedo una roba del genere Ma questa è la prima volta Che vedo una roba Che ha visto il timore Ma questa è la prima volta Che vedo una roba Che c'è Che c'è Che c'è Zane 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 Eh però come si fa Si filma Eh Si filma Pippa Dai daggliela Dagliela adesso Va bene Peppe Va bene Peppe Sei solo Tieni là Sei solo Tieni là Fa niente Fa niente Peppi Fa niente Affitto Sì Come fai se ne ha trego Con Donnarumma Eh Gli passi dietro qua Alle parti Ah Da sola Sì da sola Sì da sola Ah Sì È una piccola facile No Leggenda Fai su Ume Fai su Racco Tu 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 Che bello Ma calmo Non favo solo Ti vedi Dai tutto Sei la leggenda di FIFA Porca Hai fatto crescere Mettilo sul curriculum Un giorno lo metterai sul curriculum Bravo Teo Va bene va bene Teo Va bene Teo Va bene Teo Ancora Bravo Teo Bravo Teo Prendere qua E non c'è poi Non percazzonato Ora Vieni su Allargani Stefano Allargani Che c'è ora in mezzo Dai Fai un momento in mezzo Tanti mi parla un altro No Ehi Due Porca Madòi Ragazzi Occhio In mezzo Così Però Aspettiamo Va bene Va bene Dai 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 Oh scatarrate scatarrate tienilo bravo davide guardiamo il 21 che se n'è andato bravo peppi bello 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 peppino è lì ancora bravo peppi questo è il partito di da fiducia perché adesso vedi che le cose gli vengono quindi è importante poi questi non sono tutti a te mi va bene oggi è partita bravo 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 arbitro bravo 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 indietro il quale dall'altro quarto, devo arrivare a beccare quello dietro l'avversario di qua difficile, difficile se hai tempo di fare in tessera, se hai sganciato se hai sganciato, hai dato via, allora è pronto il calcio di oggi cos'è? è tutto così, tornano sempre indietro non si gioca più in verticale dopo loro escono escono per fessarti l'1-2 lo fai al limite dell'aria tua e già superiore a te così, vedi, il tondino fa così se no, torna indietro quando c'è il buco, tira dalla fascia c'è il buco si, c'è il buco, poi caccia volando dentro, caccia si, si e adesso dipendentemente dal problema delle progetti sport che lì al greu se tu la vedi giocare sa cosa deve fare mentre gli altri giocano a calcio il tondino sa cosa deve fare poi, possiamo discutere sui singoli giocatori però sanno cosa devono fare però bravo Davide cioè, chiunque gioca sa cosa deve fare questo è importante aspetta, aspetta, aspetta calma, stiamo calmi due contro due, raga, oh dai Teo, dai Teo non va eh, non va eh, non va eh qui dietro due grande nano no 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 eh manca tre minuti contro Teo ci sono ovviamente domenica prossimo l'Accademia Inter c'è tutta l'Accademia Inter c'è tutta l'Accademia Inter c'è tutta la sesta scuola non la scuola, la sesta è la lomba, è la lomba rio dai raga dai, raga dai raga dai da che svolta eh mi fai stratte gira torna, torna Nico torna, torna, torna torna, torna torna, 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 torna torna, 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 torna torna, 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 torna torna, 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 torna Nooo, Mauri è scassissimo, sappiamo che magari li entri Sveglia raga che c'erano loro, aspetta Ciro, Ciro, aspettalo qua Sì, Ciro che non va Guarda che arriva, guarda che arriva subito Sì, me l'ha detto, me l'ha detto il mico Nooo, Max Max! Dio tuo! Mengiamo tutti Ciro, stai qua, stai qua Bravo Maoro Nanoo E' cosa? Te lo guardi? Bravo Nanoo Dai Peppe, dai Peppe, dai che viene, dai Peppe, dai! Solo! Ciotto! Desse, desse, e appena esce! Grazie a tutti. Bravo Ciro! Bravo Dano! Bravo Dano! Non mi vuol diamo. Ma il ginocchio non mi vuole un po' a can... Devo calciare di puto, come a calcetta! Sì, ho visto per essere pure... Ma si, no, però ci potono provare la via Si, quello Iago E lo da a casa, questo è una scola Ma il problema loro vanno a mangiarla Non lo vuole mangiarla? Ma la mamma è... A gusto Bel passaggio, Nits Dai, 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 dai ci faccio te Dai, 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 dai bravo nizza solo solo vieni vieni bravo vieni bravo zanti bravo zanni bravo beppe bravo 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 zanni cambio gol non manca 10 rimelo non farò ne che farò a punta eh vabbè cazzo chiesi dai va bene non prendere le palle io mi metterò a fare un cazzo ma che palle che se io mi metterò a fare un cazzo acqua raga acqua va ci va non ci da cazzo che è successo, sei matto che sono, ma guarda che non sei, cazzo che so, ma non vai in macchina, no, cazzo che non vado in macchina, no, non vado in macchina, bravo niente, bravo niente, la funzione oh non ho capito il cazzo quello che ha detto adesso togli il Peppe togli il Peppe e poi togli il nano togli il nano dopo e Taki si mette dietro con Ivan e rientra in campo e inizia a farlo esterno dovrebbe essere vabbè ti capito da te Riki oh sei su stracca ma 4 no io qua a Merpiti faccio il campionato calcetto mi da proprio di quello che c'ho da 10 anni ma anche con l'ultima in classifica io cani calcini in merda vai Zane vai Zane bravo Ivo vai Ivo che ti capisco io vai che ti compro aiuta ora ma dai forte sta qua la di merda stai la forza stai niente stai la forza il Peppe piano piano lì stai niente stai niente dai ma di chi è poi solo girati stai niente stai niente si si no io si ah c'ha niente a tutti che ti dica a Beppe rischio il topato è così non so se aumentano o no bello bravo Zane la lanciavo io e sta parlando bravo Zane bravo Zane bravo Zane bravo Zane bravo Zane bravo Zane e ho mangato il teriyo oh ci sta due e tutti due all'energia e ora e ora e ora e ora ele ora è ora tale che potevo darla un attimo marvio mi fa ancora male ma Andrea dove è non evitare di strappare è andato a prendere la burcata d'arte mi preparati ho fatto un paio di movimenti prima o male non ci sono ancora dai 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 che non la prendi dai che loro eh che loro eh Maurizio fai i pazienti il vero abbia solo più fastidio muore sempre così e poi io ho tirato addosso ah sì ma è vero eh meglio tirare fuori ma è vero eh che il giallo non scappare si si da andare come arriva si si bravo Nico ah non ci credo tienila tienila ma chi ti ha trovato il tasco devo tirare anche di prima tira tira di prima arbitro cambio bravo Ivo qua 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 io ho un questione un po' per ora eh beh oi intanto si no intanto bisogna fare bene intanto bisogna fare e il morale per il te no va bene mi piace come gioco così mi fai l'attivo eh tu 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 tuta tuta se la sa la è la prima prima bravo mi è arrivata dietro ho perso il tempo mezzo girati e ti giro metto a prendere la boccata d'aria va bene va bene non lo so comunque noi onestamente oh comunque l'attaccante è inguardabile chi? dai adesso diciamo poi non corre un cazzo 18 tocca velocità 18 18 non corri eh micchia si sbatte troppo oh sei in go sei inguardabile come attaccante c'hai il fisico del più finta però Dove vai? Andi! solo è peggio di me quello lì aspetta st'estate che si fa gli addominali che fa la rovesciata e impisciniamo la roba non è un'altra roba ma che arriva il nico di là si diventa cacchelò non è la mano non è solo adesso gli dice se non manda in porta si mette i guanti no in porta è l'unico lavoro che non gli piace l'ha fatto una volta ha preso due gol di merda destra che scarso che è il 18 non so devo entrare io non posso entrare si però non è tirare il nico Matteo perché è andato via quel pognone Mico cerchi la valvola taschi ma lo lascia tirare ma che si sloca il ginocchio guarda dai bene dai bene dico c'è una progressione dico c'è una progressione io mi amico perché devi facciarlo no e c'è la dico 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 di dico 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 se ce l'abbiamo ma non c'è stasera dai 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 pipita quanto manca tiralo fuori bravo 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 Zani bravo Zani bravo Zani bravo Zani si ghiacciate si ghiacciate guarda taschi volo al volo 2 e mezzo se lo chiede con una frequenza di 2 minuti e mezzo si ghiacciate brava bella, bella, va bene, dai, fai niente, va bene , 2, 1, 2, 2, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 2, 2, 2, 1. Non mi alzzi trappo si ghiacciata ma cambiatela subito sta palla ora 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 ormai ormai ora il tuo vento lì levati sta ginocchiera che ti faccio calmare andiamo a mangiare bravi bravi bravo ciro bravo nano